giovanni pascoli novembre gemmea l'aria il sole così chiaro che tu ricerchi gli albicocchi in fiore ed il prunalbo l'odorino amaro senti nel cuore ma secco è il pruno e le stecchite piante di nere trame segnano il sereno e vuoto il cielo e cavo al pie sonante sembra il terreno silenzio intorno solo alle ventate o di lontano da giardini e d'orti di foglie un cader fragile nell'estate fredda dei morti